E se il mondo fosse al contrario? Via! Sbrigati! Quanto ti ci vuole a capirlo? Ti devi sbrigare! Ecco, un attimo! Su! Senti, senti, mi dispiace, non volevo! Non volevi? Siamo in anticipo! Ti rendi conto? Veramente, non volevo essere in anticipo! Ho fatto di tutto per arrivare in ritardo e mi dispiace, non volevo! Vabbè, dai, non importa, per stavolta non importa, dai! Sì, vediamoci, arriviamo il più tardi possibile, però! Sì, va bene! Camila! Sì! Sei il mondo fosse al contrario! Chi è? Ciao, nipotini! Ciao, nonna! Buon Natale! Prego, entrate! Tua nonna mi ospiderà a sita! Eccoci! Speriamo! Venite! Venite, che mi sembrate tanto ingrassati! No, dai, nonna, metti un quintale di pasta! No, figuratevi! Non siete sciupati per niente, siete troppo grassi! Cioè, ragazzi, dovete sciuparvi, dimagrite! No, no! Dovete sciupare, dimagrite, dimagrite! Non dovete ingrassare, cari! Non mi butto un quintale di pasta! Ma la prego! Stiamo morendo di fame! No, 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 no! Inutile! La forma va tenuta! Va tenuta la forma! Ma la prego! No, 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 no! Nan, nonna, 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 nonna... Sem importare se accadre, li theories! Ah! Stanno! Ei, ciao! Ciao! Ma che ti sei lavato i denti? Ma che fai Un manducato Sapevi che ci incontravamo Non ti vedevi mangiare Che ne so Una cipolla Aglio o cipolla Cioè mamma mia che schifo Non voglio proprio Che schifo Se il mondo fosse al contrario Senti Ti devo dire una cosa Tu mi fai Schifo Mi fai vomitare Non mi piaci nemmeno un po' Davvero? Sì E questo era Se il mondo fosse al contrario Spero che il video vi piaccia Mettete like Iscrivetevi Ciao Se il mondo fosse al contrario E io E io